insieme al compagno di classe Baldassaro Emolossi, anch'egli giornalista alle prime armi, parlavano di aspirazione alla libertà e di avversione al fascismo. Oggi sono giornalisti e scrittori di fama. Torelli, oltre ad aver collaborato con la Gazzetta di Parma, Candido ed Epoca e fondato il giornale insieme a Indro Montanelli, ha scritto numerosi libri, spesso dedicati a Parma. Goldoni ha trattato la cronaca nera e scritto articoli di costume per il Corriere della Sera, Sorrisi e Canzoni, Airone, e ha pubblicato numerosi romanzi. Entrambi si caratterizzano per lo stile essenziale e asciutto, che coniuga le esigenze del giornalismo con quelle di una letteratura fondata sull'analisi sociale dei costumi contemporanei. Oggi preferiamo presentarli come poeti nella raccolta Arianna, scritta a quattro mani nel 1947, ancora sui banchi di scuola, in cui testimoniano il desiderio di vita e la rinascita degli amori nel periodo che segue all'esperienza traumatica della guerra. Torelli e Goldoni oggi non sono presenti, ma ci hanno lasciato un saluto che adesso vi leggo. Questo è di Goldoni. Liceo Romagnosi, 150 anni e non li dimostra. Cari amici, non immaginate quanto mi dispiace non essere lì con voi a far festa e a leggere la mia poesia d'amore. Parla di un giretto in barca nel laghetto del Giardino, una mattina in cui feci fogone, che non lo vengono a sapere la prof e il signor preside. Un saluto affettuoso, Luca Goldoni. E il saluto di Torelli è più lungo, si intitola In navigazione sul Tre Alberi Gian Domenico Romagnosi. Il testo integrale di questo saluto è pubblicato oggi sulla Gazzetta di Parma. Leggo soltanto la parte finale relativa proprio alla poesia, alle poesie che leggeremo. So che per amicizia e con indulgenza leggerete una poesia del fraterno amico Luca Goldoni e una mia, entrambe desunte dal librino intitolato Arianna, che forse con impudenza, ma certo con cuore mondo, pubblicammo a Parma nell'anno Domini 1947, quando frequentavamo con l'altro grande amico Baldassaro Emolossi la terza liceo sezione B. Non avevamo i soldi per mandare in stampa il monumento e ci presentammo al supremo tipografo parmigiano, quel Mario Freshing che pareva, dal suo trono in tipografia, una replica riuscita di Gamba di Legno, basco socialista all'imbrusca, baffi orgogliosi, bastone nodoso e piglio certissimo. Non vuole anticipi, di più. Accettò il pagamento per quanto il librino avesse avuto esito, e lo ebbe, accrescendo la nostra reputazione di sognatori, presso la cerchia dei giovani di allora, poveri ma belli, i paltori voltati e l'ardore dei progetti. Mario Freshin volle festeggiarci, gli eravamo piaciuti. Così, con voce stentorea, lanciò un grido alla pingue figlia Isabella, che stava al piano superiore. Isabella palesava un'avvenenza parmigiana, la persona ad armonico tondo come una tela di boteo, il viso fiero e nobile, la pettinatura da danzatrice andalusa di flamenco. Freshin comandò nel nostro supremo dialetto: Isabella, Isabella, prova mo a fare so quanto che tota fritta per chi tu poeta chi. Giorgio Torelli. Di Torelli, Meriggio in costume, di Goldoni, Ultimo giorno. Pescatore è venuto nella mia casa a fissare il tuo volto nel ritratto in un silenzio di desiderio. Come lui ho le mani callose, acquatto la mia rete e la ritiro sodato nell'arena. Sei qui ora, mia donna, nel sole che acceca di
distesa con me sulla punta aspra della scogliera, e inerte rimango anche se il mio sughero affonda. Sarà una medusa tra gli scogli. Svogliata col braccio, pescavi le ghiande stagnanti. Ricordo un rammendo di calze un po' sopra il ginocchio e uno strisciare stanco di alghe sulla carena. Con noia toglievi lo sguardo dal fondo del lago se io ti parlavo, e io capivo che era l'ultimo giorno. Scendiamo nell'isola, e quel silenzio era un tsunami sul mio viso. Scansasti il mio braccio nel prato. Nello specchio immoto del lago, gli alberi e il cielo sostavano terra. E il mio autunno non fu più il tuo. Nel solco di chiglia sul limo, il trifoglio rinasce. Ho visto spostarsi la luna sui ricami di una tenda. Ho udito schiudersi il loto nei riflessi dello stagno. E non ti saprei dire ora che non andavo più.